Bospina, 6 e mezzo, Diligente, Di Lorenzo, 7, Redivivo, Rachmani, 7, Chirurgico, Coulibaly, 7 e mezzo, Sindaco, Mario Rui, 6 e mezzo, Onnipresente, Anghissà, 6 e mezzo, Padrone, Fabian Ruiz, 7 e mezzo, Illuminato, Lozano, 6 e mezzo, Disinvolto, Mertens, 8, Sontuoso, Insigne, 7, Raffinato, Osimen, 7 e mezzo, Cannibale, Demme, 6 e mezzo, Pulito, Politano, 7, Efficace, Elmas, senza voto, Goulam, senza voto, Danoli, senza voto.